Nel nome del Padre, del Figlio e del Spirito Santo, ora e sempre, dei segoli dei segoli. Amin. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così sulla terra, daci oggi il nostro pane, essenziale, rimetti a noi i nostri lieviti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, in e induraci in detenzione, ma liberaci dal maligno. Poiché tu il regno e la potenza e la gloria, Padre e il figlio e il Santo Spirito, ori sempre, dei segoli dei segoli. Amin.